Storia di Natale in rima. In un immenso prato, coperto dalla neve, viveva un piccolo albero. Sembrava un bucaneve. La neve era sempre più alta. Scomparirò fino all'alba. Tutti intorno a lui erano sereni e gioiosi, invece lui aveva solo pensieri dolorosi. Passò di lì un giorno un bambino che, esclamando «L'ho trovato!», gli diede un aiutino. Tutta la neve intorno spazzò via e con addobbi e dolcetti lo decorò in allegria. Da quel giorno alla vigilia di Natale il piccolo albero fu illuminato e ogni albero del mondo, di luci e decori, fu addobbato. Storia di Natale in prosa. C'era una volta, in un grande prato pieno di neve, un piccolo abete. La neve era sempre più alta e prima o poi l'avrebbe completamente sommerso. Intorno a lui, gli altri alberi erano felici di tutta quella neve e anche i bambini giocavano intorno, non curandosi di lui. Finché un giorno passò di lì un bambino su una slitta. Lo vide e pensò: «È proprio il mio albero questo!». Il bambino liberò l'alberello dalla neve e si mise a decorarlo con dolciumi, luci, palline. Fu così che da quel giorno il piccolo albero divenne un piccolo albero di Natale e come lui tanti altri abeti in tutto il mondo vennero decorati per il periodo delle feste.